Fotografia del Tesina a Torri di Quartesolo. La situazione è quella di un livello da fine estate 2003, annata ricordata tra le più infuocate, anche se siamo solo a giugno. Il Tesina così l'ho visto nel 2003, però diciamo verso fine estate, non all'inizio. Notizie ufficiali non ci sono ancora, non abbiamo ancora preso di posizione ufficiale, però è pensabile che possa essere in qualche modo razionata l'acqua, perché appunto la situazione è questa, cioè se non ci sono piogge in questo periodo e di fatto in questo periodo non se ne prevedono, il problema è vero. Affiorano le alghe che di solito sono coperte dall'acqua e a preoccupare anche la condizione della fauna ittica. Ma il controverso rapporto della città di Torri di Quartesolo con i corsi d'acqua riguarda i due estremi. Basti pensare che a dicembre di 2 anni fa l'alluvione colpì il territorio, le acque del canale Caveggiara invasero i quartieri Pini e Casoni. Il sindaco rilancia sulle soluzioni da adottare. Per tutte e due queste situazioni, sia per il rischio alluvione, sia per la siccità che adesso stiamo vivendo, ci sarebbero delle soluzioni che sono la costruzione di sbarramenti all'imbocco, diciamo, della Val d'Astico, che regimerebbero le piene in caso di abbondanza di acqua e conserverebbero dell'acqua per i campi, per l'afflusso minimo dei fiumi durante l'estate. Temperature sopra la media con picchi di 35 gradi, l'allerta siccità imperversa mettendo a dura prova le coltivazioni. Qui siamo nella frazione di Lerino. Abbiamo due rogge che si intersecano, cioè diciamo un affluente che è la roggia Moneghina e la principale che è la roggia Tergola. Sono due rogge irrigue alimentate in parte da risorgiva, in parte da acqua dei fiumi e come vedete, come si può vedere, sono ridotte quasi a un rigagno. Normalmente il livello dell'acqua sia in Tergola che in Moneghina è 30-40 cm più alta. Molti campi sono coltivati a grano e mais. Ogni pianta di mais nella vita vegetativa ha bisogno di un ettolitro d'acqua. Magari se contiamo le piante sono tante da alimentare.